Una mattina Danielino si sveglia nel golfo di Baratti, sulla strada asfaltata che porta al mare. Il furgone parcheggiato nei posti blu, sulla via sotto ai pini. Si alza e, ricurvo dentro al cassone, fa pipì in una bottiglia di plastica. Si infila un costume e un paio di scarpe da ginnastica. Apre il cassone, lo spalanca e esce. Sale la salita asfaltata che porta su a Populonia. E a metà strada c'è questa pianta secolare tutta contorta. Un albero maestoso, ricurvo, come un serpente gigante di legno. È immobile, eppure guarda tutti i passanti con compassione. Pare abbia radici per aria e dal cielo s'allunghi giù, infilando le dita ritorte sotto alla terra. A una curva secca a sinistra, Danielino inforca un viottolo a destra, su per il bosco, lasciando la strada asfaltata. Conosce la scorciatoia, un sentiero tranquillo, ma in salita, una salita da percorrere tranquillamente, seraficamente, coi fiatone. Poi su in cima il bosco si apre e la strada asfaltata rientra di nuovo tra i piedi. Danielino la attraversa e prosegue dall'altro lato. Di fronte c'è un piazzale sterrato. Furgoni anziani, arrangiati a camperini, oziano sotto alle frasche, di fianco ad auto impolverate al sole. C'è una recinzione in fondo che impedisce agli animali di accedere al parcheggio. Qualche bipede ha costruito una scaletta per umani, che a due zampe ci si arrampica agilmente su e passa dall'altra parte. Chi ne ha due di zampe è costretto a rimanere nella parte sana del bosco. Il bipede si butta giù nel sentiero stretto e la terra ai lati diventa una specie di canyon che si snoda in curve maremmane con le sponde. Mentre scende verso il mare, Danielino incontra uno scarabeo. Ciao, dura la vita dello scarabeo? Lasciami stare, non ho tempo per le puttanate, risponde il coleottero dileguandosi a rilento. Chi è in cerca di fortuna ha poco tempo per le cianfrusaglie e le sticali. Danielino prosegue dritto per la sua strada e poco dopo le fronde gli lasciano intravedere il mare. È quasi arrivato in fondo al sentiero e all'ultima curva vede tre amanti fissate a quattro alberi. C'è un monte di roba in giro. È tutto in disordine. Zaini, vestiti appesi, scodelle e padelle usate, moscone a ronzare, sacchi a pelo sgualciti, vestiti appallottolati, sacchi ricolmi d'abbondante spazzature. È più che evidente che qualcuno ci ha passato la notte, eppure non c'è nessuno attorno. Prosegue e la terra fa posto ai ciottoli. Scompaiono gli alberi e d'improvviso in quella gola compare un paradiso. La spiaggia sassosa e il mare fresco, la scogliera salata e il cielo celeste. Ecco dove era nascosto il paradiso. È sempre stato qui, ai margini dell'inferno caotico del mondo. Danielino è solo. Si siede, si guarda intorno. Solo. Meravigliosamente solo, finalmente. Anzi no, all'improvviso si accorge di non esserlo. Su uno scoglietto, proprio lì di fronte a lui, in mezzo al mare, scorge muoversi qualcosa. Qualcuno, delle figure. Una, due e tre. Mette a fuoco. Sono tre ragazze nude, stese al sole, sullo scoglio in mezzo al mare della buca delle fate. Che siano loro le fate! Tre ragazze nude, completamente nude, silenziose e nude. Proprio tutte nude, completamente nude. Abbronzate e senza remore, nude sotto e nude sopra. Poppe nude, testa nuda, gambe nude e braccia nude. Piedi, caviglie e ginocchia nude. E quell'altra cosa, là sotto, in mezzo alle gambe. Nuda pure quella. Una gatta esposta a pancia all'aria, una duna fradicia, una cozza aperta al sole, con la lingua di fuori e la gocciolina di sudore. Chiacchierano le tre fate nude, sbattendosene altamente del mondo. Si sono accorte di Danielino? Lo vedono? Non lo vedono. Eppure lui è lì, ma non lo vedono. Danielino, l'uomo qualunque, è il niente di nuovo che avanza. È l'invisibile disumano, è la presenza da ignorare, un'assenza da immaginare, uno scarabeo nero che s'arrabatta per vivere, un insetto che zampetta sotto alle gambe mastodontiche della gente, in una città troppo presa da se stessa che frenetica vive lesta, emarginandolo. Loro, invece, le tre ragazze nude, sono meduse azzurre che bastano a loro stesse. Universi che combaciano. Sono le fate della buca. Sono legna da ardere, acqua di fiume da bere, ortaggi profumati. Ecosistemi autosufficienti che bastano a loro stessi. Danielino l'ignorato intanto si sistema meglio lo schienale di roccia al cinema scogliera. La buca delle fate intanto disegna un cerchio rosso intorno a quelle quattro persone, tenendo a bada il mondo. Il mare intanto scintilla e attrae come una medusa dai tentacoli orticanti. Ci sono scogli scivolosi ricoperti di morbida spugna mucida e pesciolini curiosi che si avvicinano e schizzano via in fretta. L'orizzonte lontano lascia trapelare qualche vela minuscola e una voglia assopita d'andarsene. E per quanto Danielino si sforzi di distogliere l'attenzione, gli occhi tornano sempre lì,
sulle tre ragazze nude. Sono distese a incastro sugli scogli e parlano. Troppo distanti per capire cosa si stiano dicendo. Gambe aperte in mezzo all'universo, braccia spalancate sotto agli avidi raggi di sole. Corpi assuefatti alla libertà del cielo. Meravigliose le tre ragazze nude, completamente libere, sconvenienti e libere, fiere, dignitose e libere. Ostentano le proprie intimità senza riguardi, senza timori, senza insicurezze, fottendosene di tutto, ma proprio di tutto quanto. E all'improvviso Danielino vede se stesso, accartocciato sulle rocce, sgraziato, denudato, certo, ma coperto dal suo costumino maculato cinese. Il costume, capite? La mutanda elastica coprente, colorata, inopportuna, presente, bizzarra, blu e azzurra e nera e stupida, invadente, pressante, bloccante, l'emancipazione che assoggetta, il pudore che schiavizza. E Danielino sarebbe tentato di toglierselo, quel suo stupido costumino, ma non può, lui non può, non ci riesce. Il costumino, l'inutilità, la sua prigionia, la sua difficoltà nel guadagnarsi il cielo, la porta chiusa della sua cella. Loro tre, invece, le tre ragazze nude, sono lì, primordiali, disinvolte, indipendenti, impavide, tre persone audaci, esleci dal giudizio altrui, dalle limitazioni morali, lontanissime da quella società bigotta la cui morale fa acqua da tutte le parti. Una morale verniciata in facciata, che vieta e impone, limita e orienta, mentre sotto alla vernice, invece, pecca, sgarra, viola, corrompe. E inevitabilmente quella parte nera, trasgressiva, buia, nascosta dentro ognuno di noi, s'aggrava. C'è una linea netta che separa l'aspirazione di essere liberi, sciolti, svincolati, disgiunti dall'esserlo per davvero. È una marcata differenza fra aspirazione e impotenza, tra volersi spogliare di tutto ed essere nudi, tra aprire la porta e tenersi prigionieri. Una linea Maginot di fortificazioni che impediscono al desiderio la propria realizzazione. Denudarsi è convincente, estirpare ogni costrizione, emanciparsi dagli impedimenti, dai limiti imposti. E allora, via tutto. Via tutto, via vestiti, inibizioni, insicurezze, paure, via. Via le mutande, dai, forza anche voi, via le mutande. Facciamoci vedere per quello che siamo, nudi come bachi. Eccoci qua, guardateci, nudi come bambini appena nati, come promesse da realizzare. Nudi, sì, completamente nudi, spogliati di tutto, alleggeriti di tutto, con indosso solo l'essenza, che poi è ciò che basta alla nostra anima, che è semplice, parca, senza pretese la nostra anima. Non le serve altro, non ci serve altro. Non ci servono i telefonini, gli orologi, le macchine, le case, no. Non servono gli armadi con vestiti dentro, gli ombrelloni, scarpe, collane, ciabatte, computer, occhiali da sole, sciarpe, anelli. Tutti orpelli che incastrano, tutte cianfrusaglie. Via tutto, eccoci qua, siamo così, nudi e liberi, ci prenderanno così, semplici e nudi. Saremo il loro buon motivo per odiarci, perché ci garbiamo da morire così come siamo e a loro non andrà mai bene, mai. Ma qualunque cosa pensino di noi, noi ce ne fregheremo altamente, allegramente, ci importa assai del loro giudizio. Ma che ce ne frega? Delle loro insinuazioni, delle loro convinzioni sul nostro conto. Ma che ce ne frega? Perché noi, noi oggi siamo liberi, nudi e liberi. Liberi veramente. E loro non potranno farci niente. Liberi. Grazie a tre ragazze nude. La vita dello scarabeo, arrabattarsi tutto il giorno da solo, scegliere un posto in questo mondo babbeo, ali indurite non permettono il volo. Vai, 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 vai. Dura la vita dello scarabeo, sogni di coppia e di una vita migliore, ogni Giulietta brama il suo Romeo, cannibalismo è l'altro nome dell'amore. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Smettere di bere vino rosso non ci pensa nemmeno. Ingurgitare cibo spazzatura che diventa veleno. Provare una puttana per esorcizzare l'apatia. Senza denti servono espedienti per una magia. A pancia piena si digiuna meglio. A pancia piena si digiuna meglio. A pancia piena si digiuna meglio. Dopo mangiato ride lo scarabeo. Dopo mangiato ride lo scarabeo.
vai, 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 vai. Dura la vita degli scarabei, duro il cemento che allontana dall'erba, molliche di pane, prigionieri ebrei, in cerca di fortuna come mosche tra la merda. Vai, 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 vai. A pancia piana si digiuna meglio, a pancia piana si digiuna meglio, a pancia piana si digiuna meglio. Dopo mangiato ride lo scarabeo, dopo mangiato ride lo scarabeo. Vai, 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 vai,